Gli ingredienti per mozzarella fritta Mozzarella Sale Olio Due ova Forina Pangrattato Primo, rompere gli ovo Mette un po' di sale e spartuto Molto bene, molto bene No What? Oh, this is a good one Questo è bene Is that a little? Oh, it's a little shell Let's get that out There we go Oh, almost there Yep, there we go, got it Now, un po' di sale e spattuto. Io ho già tagliato il mozzarella, il propato, un po' di farina e un po' di pangrattato per la mozzarella. Ora prendo un pezzo di mozzarella, metto entro la farina, dopo metto entro le uova e dopo entro il pangrattato e dopo è qua. Ora io metto olio nella bandola troppo caldo e frigoro la mozzarella imponata. . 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 Absorbente E' pruscia Molto buoni